brava e vai forfettario dai io mi ricordo e qua qua cicci vieni a fare l'aperitivo o no? dove? al parchetto ma secondo te posso venire a fare l'aperitivo con una bambina che piange sempre? si si può vero? diglielo a Pamela Pamela vieni anche tu a fare l'aperitivo la stai filmando? Pamela vieni a fare l'aperitivo con la bambina dai e dai con il telefonino e digli di venire no? a chi? a Pamela sta latando e beh ora che andiamo sono bella non so no mi piacciono un casino il tuo Peppe dove le hai prese? al mille piedi